Buongiorno Scusa Ma l'avevi dato qualche altro Del pelucco Nell'angolo della tavola destra No? Si, c'è molto il cielo Non so No, no E' un'altra siniera O che è troppo Forse siamo arrivati a essere troppo bassi No, no Scusa sono molto cari Eh, ma adesso vediamo Perché là c'è un altro profilo Forse sottolinea Dovrebbe venire carino solo quella lì Bene Mauro Bene Mauro E' identica Molto meno